Je cherche trop, je cherche trop. Je cherche, je trouve. Machine learning e dati. Quando si parla di intelligenza artificiale al giorno d'oggi, ci si riferisce il più delle volte all'high machine learning o apprendimento automatico in italiano. Esistono due modi di apprendere, uno viene dalle conoscenze che ci vengono trasmesse e dall'approccio simbolico, l'altro viene dall'esperienza che si acquisisce ed è l'approccio numerico. L'apprendimento automatico si basa sull'approccio numerico, quello dell'esperienza. Il principio non è dire al computer esattamente cosa fare, ma programmarlo affinché apprenda a partire da degli esempi, basandosi su degli approcci statistici. Imparare ad apprendere. Riprendo l'esempio di David Luapr, ricercatore e divulgatore scientifico, per farvi capire. Immaginate di essere un botanico, passeggiate in una foresta, fate delle osservazioni, rilevate l'altezza e il diametro degli alberi e inserite il tutto in una tabella di dati. Una volta rientrati, tracciate un grafico avente il diametro in ascissa e l'altezza in ordinata, su cui riportate i vostri dati. Molto rapidamente vi renderete conto che i due parametri sono collegati e che facendo passare per i punti una retta in questo caso, vi permetterà in seguito di prevedere l'altezza di un albero a partire dal suo diametro. Il machine learning funziona nella stessa maniera. Vengono forniti al programma dei dati di input e dei dati di output. Viene addestrato a trovare la relazione tra i due, la famosa retta, regolando i suoi parametri di calcolo. Questo è ciò che viene chiamato generalizzazione. Una volta superata questa fase di apprendimento, si possono fare delle previsioni, vale a dire generare una risposta corretta su dati simili, ma sui quali il programma non è stato addestrato. È questo lo scopo dell'apprendimento automatico, essere in grado di fare delle previsioni. Previsioni che non sono necessariamente prevedibili. Come imparano a farlo queste macchine? In realtà esistono diverse tecniche di apprendimento. Parliamo solo delle due principali. L'apprendimento supervisionato, ovvero l'esempio del botanico che abbiamo appena visto. All'inizio c'è una fase di addestramento, in cui all'algoritmo sono forniti dati etichettati dagli umani. Per questo viene definito supervisionato. Successivamente c'è la fase di previsione, in cui l'algoritmo dà una risposta ai dati che non ha mai visto. Questo serve sia ad estrapolare dei valori, ma serve anche a distinguere i gatti dai cani, ad esempio. Poi c'è l'apprendimento per rinforzo, in cui l'algoritmo impara venendo immerso in un ambiente e regolando i suoi parametri in funzione della reazione positiva o negativa che segue ogni sua azione. Un po' come un bambino che impara ad andare in bicicletta, che cade e si rialza, che cade e si rialza. È un algoritmo utilizzato principalmente per robot e agenti autonomi e che funziona molto bene anche nei mondi virtuali o in situazioni specifiche. Dunque perfetto per il gioco del Go, ma meno per la guida autonoma. Immaginate se un'auto dovesse schiantarsi migliaia di volte prima che una macchina impari a guidarla. A ogni cosa il suo algoritmo. Io invece ho sentito parlare di deep learning. Cos'è esattamente? Reti neurali. Il deep learning è un metodo di apprendimento automatico che si avvale di reti neurali artificiali. Le reti neurali artificiali propongono un metodo di calcolo che si ispira al cervello. I neuroni biologici sono cellule connesse le une alle altre. Per dirla in modo semplice, quando un neurone riceve un segnale, può sia non inviare nulla, sia inviare un segnale a sua volta. I neuroni artificiali sono modelli matematici che imitano grossolanamente il funzionamento dei veri neuroni. Ogni neurone combina i suoi input e fornisce un output. Per funzioni complicate si possono associare molti neuroni. Queste sono ciò che chiamiamo reti neurali artificiali. Questo metodo non è nuovo, infatti risale agli anni 50, ma richiede una potenza di calcolo e una massa di dati considerevoli. A metà degli anni 2000, con l'aumento della capacità dei processori e della massa di dati resi disponibili da Internet, tutto cambia e si è potuti passare alla fase profonda. I neuroni sono disposti in strati in sequenza. I risultati del primo strato di neuroni servono da input per i calcoli dei successivi e così via. Più strati ci sono, più il risultato è profondo. È per questo che l'apprendimento per reti neurali profonde è chiamato deep learning. Prendiamo ad esempio il riconoscimento delle immagini. Come fa la rete neurale a imparare per conto proprio a riconoscere l'immagine di un gatto, se non vede altro che pixel? A partire da migliaia di foto di gatti che le sono state fornite ed etichettate come gatto,
sarà in grado di adeguare i propri parametri di calcolo per estrapolare dalle caratteristiche che determinano, in qualche modo, che cos'è un gatto. Una volta che il programma ha acquisito la nozione di gatto, può fare una previsione su un'immagine mai vista prima. È certo che all'inizio la rete sbaglierà tanto, davvero tanto, ma il modello si costruisce con gli aggiustamenti, con piccole modifiche così, una dopo l'altra. A forza di confrontare i risultati e di aggiustare i calcoli, diventerà in grado di riconoscere un gatto all'interno di un'immagine che non ha mai visto. Esattamente, è statistica. Come ci spiega Mark Schonauer, direttore della ricerca dell'INRIA, non si tratta più di programmare qualcosa per ottenere un risultato esatto, ma di ottenere modelli, seppur imprecisi, a partire da dei dati. Ecco spiegata l'importanza dei dati. Si potrebbe avere il migliore algoritmo del mondo, ma se i dati sono sbagliati, poco numerosi o mal etichettati, lo saranno anche i risultati. L'importanza dei dati. Esempio. Se si addestra un algoritmo a riconoscere una pecora in un'immagine mostrandogli solo pecore bianche, non riuscirà a riconoscere le pecore nere. È necessario che i dati siano vari e sufficientemente numerosi, altrimenti la generalizzazione non sarà possibile. È necessario anche che i dati siano ben etichettati. Per addestrare bene un'IA a riconoscere delle pecore in un'immagine, non bastano numerose foto di pecore, ma devono anche essere ben etichettate. In questo caso, significa che la pecora deve essere inquadrata e che sia precisato che quella foto corrisponde a una pecora. Come abbiamo visto, questo vale per migliaia di immagini che devono essere etichettate a mano affinché l'IA possa apprendere correttamente e fare poi previsioni accurate, a partire da immagini che non saranno più etichettate. È un lavoro lungo e faticoso, senza dubbio, ma molto importante, perché delle etichette sbagliate portano a previsioni sbagliate. A volte etichettiamo dei dati senza rendercene conto. Avete presente quei CAPTCHA in cui bisogna riconoscere i riquadri che rappresentano delle auto? Ecco, in quel momento state etichettando un'immagine o state verificando se è stata annotata correttamente e non necessariamente dimostrando che siete un essere umano. Peraltro, c'è tutta una parte di lavoro invisibile effettuata da esseri umani pagati qualche euro al giorno per cliccare su determinate immagini. Avete sentito parlare del Mechanical Turk di Amazon? Sì, ho visto il sito. Effettivamente, le tariffe sono irrisorie. I lavoratori del click. E questi dati da dove vengono? I dati possono essere raccolti automaticamente tramite rilevatori come telescopi, telecamere di sorveglianza, microfoni, sensori per misurare la qualità dell'aria, ma possono essere anche prodotti dagli utilizzatori, soprattutto attraverso le ricerche sottoposte ai motori di ricerca, post e commenti sui social network, i dispositivi connessi, gli acquisti fatti con carte di credito. È uno scambio di servizi gratuiti tra noi e le grandi aziende. È così, se il servizio è gratuito, il prodotto sei tu. Già. In effetti è vero, i dati sono nelle mani di grandi aziende private americane e cinesi principalmente, e questo crea problemi di indipendenza. Attualmente in Cina è stato istituito un sistema di cito sociale per monitorare il comportamento dei cittadini. Vengono raccolti principalmente dati attraverso telecamere di sorveglianza e social network, e un IA attribuisce un punteggio che permette o impedisce l'accesso ai servizi pubblici. Questa massa di dati allo stesso tempo favorisce le start-up perché chi possiede i dati ha il potere di gestire i modelli e di migliorarli. Da qui l'importanza dell'RGPD per regolamentare tutte queste pratiche, così che gli stati europei e i loro cittadini abbiano un po' più di controllo sui propri dati personali. E i big data consumano molto di più, no? Allora, i dati sono archiviati in dei data centers. Il cloud non è una nuvola, sono cartoni di pizza, torri intere di server che si riscaldano e che bisogna rinfrescare con l'aria condizionata. E gli algoritmi, quando sono a livello dell'IA, hanno bisogno di capacità di calcolo eccezionali, quindi di supercomputer, che riuniscono diverse decine di migliaia di processori in edifici enormi. Quindi, sì, consumano moltissimo e sono un rischio per tutto il sistema. Spetta a noi stare attenti al rapporto costi-benefici delle intelligenze artificiali. Possono essere strumenti formidabili che ci sono di grandissimo aiuto, ma possono anche spingerci un po' a consumare o a viziarci. Come per tutta la tecnologia, dipende dall'uso che se ne fa. Spetta a noi deciderne lo scopo.